Il destino dei due innamorati era già segnato, stabilito da leggi supreme e, come vi ripeto, un giorno Peppino, recatosi al solo d'appuntamento, non trovò più la sua Maria Carmela. Malgrado avesse fatto ricerche in tutta Palermo, non riuscì a rintracciarla e si dannava per non averle chiesto l'indirizzo, indispensabile per una facile ricerca. Passarono mesi, mesi e giorni, sempre col pensiero fisso verso il suo grande amore, sbocciato un mattino come una rosa e perduto senza una palese ragione. Peppino dubitò un istante dell'amore di Maria Carmela e pensò che si fosse stancata di lui o avesse trovato un altro amore. Ma le cose non erano andate così. Ascoltate, sentite quali furono le cause. Un malore ha colpito Carmela, che a letto malata restava, ed invano il soldato cercava la sua bella che non c'era più. La ragazza un attimo prima di lasciare la vita terrena si rivolse a Maria addolorata e una grazia le chiese così: or che Dio il mio giorno ha segnato e si compie il mio triste destino, oh Madonna, una grazia ti chiedo, rivedere il mio caro Peppino. Oh Madonna, una grazia ti chiedo, rivedere il mio caro Peppino. La povera ragazza, assistita dal padre e dalla madre, entrambi sconsolati, muore, pronunciando il nome Peppino, che nulla ha saputo della sua triste fine. Ed il tempo passa per Peppino, senza che conosca la triste verità. Il tempo passa e cancella in parte il dolore. Un giorno Peppino incontra un'altra ragazza e, per vincere il suo tormento, si avvicina facendogli la corte, pensando sia la migliore medicina per cancellare il passato. La ragazza accetta ben volentieri di farsi corteggiare, finché con Rosina si fa fidanzato, fiducioso nel proprio destino. Una cosa però ha scordato, che il cuor comandar non si può, come infatti quando era vicino, abbracciata alla cara Rosina, si illudeva di aver tra le braccia la Carmela che non vide più. La Rosina finì per capire che Peppino a un'altra pensava. I tuoi baci son dolci di miele, quanto freddi per farmi tremar. I tuoi baci son dolci di miele, quanto freddi per farmi tremare.